Allora io vivo in questo ostello Praticamente questa zona semi bronx Infatti ho pagato 4 euro l'ostello Allora ho capito che forse dovevo spendere un po' di più Infatti tra due giorni cambio ostello, molto più bello Ho detto risparmiare in questi casi non è buono Quindi vado a spendere un po' di più Ma un signor ostello infatti spenderò 4 euro e 50 Vabbè qua situazione covid non ce n'è covid di qua Qua la maggior parte se ne si mette la mascherina Ma qui ecco è tutto a posto praticamente Dal Bronx di Affacci c'è la strada principale che è molto bella A parte loro che stanno passando Ogni tanto ci stanno questi artisti di strada che cantano Ogni tanto ci stanno pure chi è là che canta in playback no? E fai fin di cantare E tu rischi frate ma che stai combinando? Buongiorno Bene signorine Questa è una città molto molto colorata Stamattina dovrei andare Allora Però guarda questi sono più educati rispetto a noi perché ci stanno anche i venditori che rompe il cazzo Però ti chiedono questo no e se ne vanno come sai da noi Ma frate magari con l'educazione e per rispetto Dico quattro figli a carica La mia moglie mi aveva alzato Tocca tu cazzatini Tocca tu girotto Cioè frate ma che vuoi? No io frate non vuoi? Cioè se lo vuoi? No e se ne vanno E voglio ci sta la pista ciclabile Io ho fatto un altro video Ma voglio riuscire Questo è il terzo mondo No? Semaforo Ah! Semaforo I pedoni Bocca a tutti i pedoni e merda quando guida Se è rosso Non devono passare Perché io quando guido Puntualmente Stamattina Facciamo 8 punti Mettiamo la mano stop e il pedonaggio è passato Caro prepotente Qua Un paese civile E qua stiamo il terzo mondo Ci sta il semaforo anche per i pedoni Che non devi rompere il cazzo Allora la invece il pedone è verde E può camminare Guardate giù La bacia frito Ah! Ecco qua Le cose le mamma vuole Il semaforo è verde Cammina il pedone Le macchine stanno ferme Non vado tanto come l'incivile Parice Dove stai? Noi a Napoli stiamo meglio Ma non sappiamo manca guidare Manca attraversare una strada Che cosa facciamo? Ora cattano le banane Le banane Allora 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 Allora